L'unico spazio verde è il pubblico di questa città che usa un militarizzato per 13 giorni per la festa nazionale del Partito Democratico. La grande pulizia che ha fatto fare Renzi a Catania, guarda, è pulitissima. No alla dittatura che ci sta imponendo Renzi. Inoccupazione, miseria e lutto, pagherete caro, pagherete tutto. Noi il MOS non lo vogliamo, non vogliamo una Sicilia base di lancio per le imprese militari americane nel Nord Africa e in Libia. Stanno utilizzando la paura del terrorismo e le misure contro il terrorismo per censurare la protesta politica e censurare l'opposizione. Direi a Renzi che quando viene qui ad Agrigento a fare il patto per la Sicilia, dà i soldi al Presidente Crocetta, va bene tutto quello che leggiamo sui giornali, ma l'emergenza, la prima emergenza è il sociale. Bianco, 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 bianco di merda! Grazie a tutti.